arrestate per detenzione di materiale pedopornografico, 14 denunce, migliaia di file sequestrati all'esito della maxi operazione Viper 2 condotta dalla Polizia di Stato di Venezia estesa sul territorio nazionale. 48enne di Mogliano tampona un tir, carambola nell'altra corsia, c'entra una vettura con a bordo madre e figlia, tragico incidente in A4 tra San Stino e Cessalto, morta un 88enne, ferite altre 2 donne. Continuano le aggressioni a Mestre al mercato di via Fappanni, il ladro porta via la cassa da una bancarella e accoltella l'ambulante che cerca di fermarlo. Ennesima aggressione all'ospedale, un 40enne ha minacciato il personale dell'ospedale di Venezia, ma in attesa c'era il dirigente del commissariato ed è stato bloccato. Borseggiatori sempre più violenti, nuova aggressione in pieno giorno a Monica Poli che ne aveva appena smascherato un intento a derubare turisti a San Salvador. È durata poche ore la latitanza di un finto carabiniere che aveva truffato una coppia di anziani a Mestre ed è stato arrestato dalla polizia poche ore dopo a Roma. Nel contratto d'affitto stipulato tra Benetton e il gruppo LVMH per la gestione del fondaco dei tedeschi si legge: l'immobile va restituito senza lavoratori, DFS deve liberarsene, la CGIL è illegittima. Buonasera, bentrovate e bentrovati, edizione di Venezia dei nostri telegiornali. Subito cominciamo con la notizia di apertura, lo avete sentito anche dai nostri titoli: pedopornografia via chat, perquisizioni in tutta Italia nelle province di Venezia, Treviso e Vicenza con arresti e denunce, indagini condotte sotto copertura su una piattaforma messaggistica. Vediamo il servizio. 12 persone arrestate per detenzione di materiale pedopornografico, 14 denunce, migliaia i file sequestrati. È l'esito della maxi operazione Viper 2 condotta dalla Polizia di Stato di Venezia estesa sul territorio nazionale. Un'attività fatta sotto copertura, quindi del nostro personale si è inserito su alcune piattaforme di messaggistica e si è inserito in questi gruppi che scambiavano materiale pedopornografico. L'attività è consistita soprattutto nel tentare di far uscire fuori queste persone dall'anonimato, quindi riuscire ad identificarle per poi procedere. 130 le chat analizzate, all'interno delle quali persone da tutto il mondo si scambiavano migliaia di foto e video di abusi su minori, per lo più in tenera età. L'età di molti bambini era veramente bassa e il materiale anche a forte impatto, insomma. L'operazione ha preso avvio dalla precedente indagine del COSC Lagunare che aveva portato all'arresto di 28 persone e a 60 perquisizioni. Un centinaio quelle identificate tra la prima e la seconda operazione, tutti di sesso maschile, appartenenti a estrazioni sociali differenti, di un'età compresa tra i 22 e i 69 anni. Tra questi anche un uomo che, come alibi per accumulare materiale pedopornografico e rimanere all'interno dei gruppi, ostentava determinate collaborazioni. Ha milantato collaborazioni proprio nel settore della pedopornografia, più che altro per giustificare, immagino, la detenzione di tanto materiale. Circa 200 gli agenti della Polizia Postale coinvolti nell'operazione sviluppatasi in 18 province italiane. Quelle venete interessate sono Venezia, con l'arresto di un uomo tra i 40 e i 50 anni disoccupato, quella di Treviso con un 40enne ai domiciliari, quella di Vicenza con un denunciato. E si è potuti arrivare a questi risultati grazie al lavoro degli agenti della polizia che hanno lavorato sotto copertura. Sentiamo. Infiltrarsi nelle comunità vuol dire parlare la stessa lingua, utilizzare gli stessi termini, acquisire la loro fiducia e cercare di portarli all'esterno di quell'ambiente virtuale utilizzato per contattare minori oppure scambiare informazioni tra di loro. E questo è un elemento importante per l'attività investigativa, perché si avvale di professionalità che sviluppiamo nel tempo e che anche in questo caso, grazie alla costante presenza nella rete della Polizia Postale, ma anche attraverso l'utilizzo di agenti sotto copertura che, come abbiamo detto, si infiltrano in quegli ambienti, è stato possibile rendere anche in questo caso internet un posto più sicuro. Tampona un tir, carambola nell'altra corsia e c'entra una vettura con a bordo madre e figlia. Tragico incidente, oggi l'ennesimo in A4.
La lunga colonna di camion praticamente fermi sulla corsia di marcia, un'auto che arriva, non si accorge della coda, fino a pochi metri dall'ultimo tir frena disperatamente ma non riesce ad evitare l'impatto violentissimo. L'auto carambola sulla corsia di sorpasso e centra un'altra vettura. Tragico il bilancio dell'incidente avvenuto in A4 tra i caselli di San Stino di Livenza e Cessalto, tristemente noto come tratto maledetto. A perdere la vita una donna di 88 anni seduta a fianco della figlia 66enne che guidava l'auto in sorpasso, ferita anche la conducente del mezzo che ha tamponato il camion, una 48enne di Mogliano Veneto. Sul posto sono subito intervenuti i sanitari del 118 che hanno soccorso le donne ferite. La 66enne è stata portata all'ospedale di Portogruaro, le sue condizioni non sarebbero gravi, più serie invece quella della moglianese trasportata all'ospedale di Oderzo. Nulla da fare purtroppo per l'anziana deceduta praticamente sul colpo. Pare che madre e figlia stessero tornando a casa a Torino. In A4 per mettere in sicurezza i mezzi ed estrarre le donne dalle lamiere sono intervenuti anche i vigili del fuoco con 2 squadre da San Donà e Motta di Livenza, la polizia stradale ed il personale di Autostrade Alto Adriatico. Pesanti le ripercussioni sul traffico, chiuso lo svincolo di San Stino in direzione Venezia e l'allacciamento con la A28 sempre in direzione Venezia, attivato dalla concessionaria il bypass virtuale con il traffico indirizzato verso la A28 e la A27, oltre 5 chilometri di coda. L'autostrada è stata riaperta alle 15 una volta ultimate le operazioni di soccorso e messa in sicurezza. Al vaglio delle forze dell'ordine la causa del tamponamento, non si esclude il malore o la distrazione. Raccomanda la massima attenzione il sindaco di Cessalto, a maggior ragione laddove sono in corso lavori per la realizzazione della terza corsia. Dispiace ancora di più perché si stanno facendo i lavori anche per la realizzazione della terza corsia. Durante questo fine settimana ci sarà l'abbattimento del ponte di sovrappasso di Via Vittoria e ringrazio Autostrade Alto Adriatico, ringrazio la struttura commissariale, gli uffici del comune che stanno cercando di accelerare il più possibile per la realizzazione della terza corsia importante in questo tratto, ma serve sempre maggiore attenzione alla guida. Una notizia, andiamo sull'home page del Gazzettino.it. Cade da una barca, morto un dipendente italiano 49enne di una ditta di trasporti. La tragedia nel canal Salso. Intorno alle 15 l'uomo è scivolato da una barca finendo nel canale. Sul posto l'ospedale dei Carabinieri. Un ennesimo incidente sul lavoro con esito mortale nel primo pomeriggio di oggi. Un dipendente della ditta di trasporti Baric Ira di Marcon, un italiano di 49 anni, è scivolato da una barca, il classico mototopo adibito ai trasporti acquei, finendo nel canal Salso e morendo sul posto Spisal e Carabinieri. Questa dunque la notizia. E continuiamo con la cronaca, ancora aggressioni a Mestre, l'ultima avvenuta nel primo pomeriggio nella zona del mercato di via Fapanni. Ennesimo accoltellamento a Mestre. Questa volta è accaduto nella zona del mercato di via Fapanni, angolo Riviera Magellano. Erano quasi le 14 quando un uomo di origine straniera ha rubato la cassa al banco che vende le borse. A quel punto un operatore che ha assistito alla scena ha iniziato a inseguirlo mentre fuggiva con la cassa in mano e una volta arrivati nella zona di Piazzale Candiani gli ha strappato zaino e cassa. Il ladro però era armato e l'ha accoltellato all'addome e a una mano, ma non è in pericolo di vita. Nel frattempo le forze dell'ordine intervenute sul posto hanno scoperto la sua identità e soprattutto i suoi numerosi precedenti penali con tanto di denunce. Potrebbe avere le ore contate. Dato in escandescenza al pronto soccorso dell'ospedale civile di Venezia, minacciando pazienti e sanitari e rischiando di danneggiare strutture e strumentazioni, senza sapere che in attesa tra i pazienti si trovava casualmente anche il dirigente del commissariato locale. Il funzionario della Polizia di Stato ha bloccato immediatamente l'aggressore assieme a un agente del presidio di polizia presente in ospedale e alla guardia giurata del pronto soccorso. L'aggressore, un 40enne italiano, è stato immobilizzato e scortato all'esterno dei locali di emergenza urgenza, mettendo in sicurezza personale e utenti in attesa di essere portato via e allontanato. Borseggiatori sempre più violenti a Venezia. In pieno giorno c'è stata una nuova aggressione a Monica Poli. Lei, che passa?
Che passa? Una rincorsa di una quarantina di metri lungo tutta Calle dell'Ovo, percorsa con la furia e l'arroganza di chi non accetta interferenze mentre ruba, per aggredire Monica Poli, la nota attivista dei cittadini non distratti che, armata solo di cellulare, smaschera in fragranza i borseggiatori. Sono le 13 in Campo San Salvador, a 2 passi dal comune e dal ponte di Rialto, quando Lady Pickpocket, come oramai nota, sorprende un duo di borseggiatori già noti col soprannome di Che Pasa, mentre tentano di alleggerire 2 anziani turisti orientali sulla scalinata della chiesa. Vai! Che passa? Attenzione borseggiatori! Attenzione borseggiatori! Vai via ladrone! Vai via ladroni! La reazione è violentissima, sempre al motto di Che Pasa, uno dei 2 raggiunge Monica Poli e le stringe le mani al collo. Che passa? È corso verso di me, prendendomi per il collo e sbattendomi verso la vetrina. La mia fortuna che è intervenuto un ragazzo che io ringrazio, e non so se non ci fosse come sarebbe andata a finire. Grazie al provvidenziale intervento del giovane veneziano, che poi si è fermato con Monica Poli in attesa dell'arrivo dei carabinieri, l'aggressione ha prodotto solo una contrattura muscolare al collo con prognosi di 3 giorni e un grosso spavento. Ma le reazioni violente, le aggressioni da parte di bande di borseggiatori che scorrazzano a Venezia sono sempre più frequenti. Noi siamo aggrediti da persone che delinquono tutto il giorno e sono libere. Io stessa mi vedo archiviare processi, denunce che ho fatto nei loro confronti ed è già la 4ª denuncia che mi viene archiviata nei confronti loro di persone, di criminali che delinquono tutti i giorni. Il ministro Nordio deve prendere una posizione, perché le forze dell'ordine ci sono e fanno tutto quello che è nel loro possesso. Aveva spaccato l'Enoteca Piper di via Castellana Mestre lo scorso ottobre scagliando una bombola contro il vetro della porta. Ora il tunisino 29enne in carcere a Verona. Il questore di Venezia aveva emesso nei suoi confronti l'obbligo di dimora e permanenza notturna nella sua città di residenza, ovvero Verona. Lui però ha violato la restrizione e quindi è stato arrestato con un aggravamento della pena. Dopo il 29 ottobre è anche tornato a Mestre per colpire, ma se fosse uscito dalla sua città la pena sarebbe stata l'arresto. E così è andata. Nei mesi scorsi ha violato nuovamente le disposizioni del questore lagunare, la polizia veronese l'ha bloccato e questa volta è stato portato in carcere. Un uomo è stato arrestato a Roma poche ore dopo aver commesso una truffa ai danni di 2 anziani di Mestre ai quali si era presentato come un carabiniere. È durata pochissimo la latitanza di un uomo accusato di aver truffato una coppia di anziani a Mestre e arrestato dalla polizia qualche ora dopo a Roma. Facendo leva sulla sensibilità e sulla vulnerabilità emotiva dei malcapitati, con una tecnica che ultimamente sta prendendo piede, l'uomo aveva contattato la coppia spacciandosi per carabiniere, raccontando che la figlia era stata responsabile di un incidente stradale e convincendo le vittime a consegnargli una grossa somma di denaro per far evitare alla figlia gravi conseguenze. Passate al setaccio le immagini di videosorveglianza e ritenendo che il ricercato potesse essersi già allontanato dalla città, le informazioni raccolte dalle forze dell'ordine sono state trasmesse a tutti i presidi di Polizia Ferroviaria d'Italia. Dopo appena qualche ora il sospettato è stato fermato e bloccato nella stazione di Roma Termini a bordo di un treno ad alta velocità proveniente da Venezia e diretto a Napoli. Nel contratto d'affitto stipulato tra i Benetton e il gruppo LVMH per la gestione del fondaco dei tedeschi si legge: l'immobile va restituito senza lavoratori, DFS deve liberarsene, la proprietà è prassi, la CGIL dicono è illegittimo. Mentre ancora nessuna azienda si è fatta viva per subentrare nella gestione del fondaco dei tedeschi, che chiuderà il 30 aprile con il conseguente licenziamento dei dipendenti, sarebbe emersa una clausola del contratto firmato nel 2016 che stabilirebbe, una volta restituito, la liberazione dell'immobile dai dipendenti, diretti e indiretti, con tanto di penale nel caso in cui ciò non accadesse. Le 2 parti, si legge, si danno atto che l'azienda viene affittata senza dipendenti e dovrà essere parimenti restituita senza rapporti di lavoro subordinato, collaborazione o di qualsiasi altro tipo in essere.
Quanto è emerso rispetto alla clausola contenuta nel contratto pare tra DFS ed edizione è ovviamente per noi l'ennesima dimostrazione che non c'è nessun valore alle persone, nessun valore a chi ha lavorato in questi anni per DFS nel Fondaco dei Tedeschi, cioè l'idea che le persone in quel contratto fossero già merce di cui liberarsi prima della conclusione dei termini. Una clausola ritenuta anomala dai sindacati, dato che il codice civile prevede, nel caso di trasferimento d'azienda, il mantenimento dei diritti per i lavoratori. Secondo noi quella clausola, se fosse vera, è assolutamente illegittima, e se ci saranno lavoratrici, lavoratori che non avranno un'occupazione e che possono essere reimpiegati in quello che ancora oggi rimane un luogo al centro della città, che è al centro della città, noi ovviamente ci batteremo con tutte le forze perché quei lavoratori vengano ricollocati. Sindacati, regione e comune continuano a battersi insieme ai lavoratori perché si trovi una soluzione per loro e per il Fondaco stesso. Il Fondaco dei Tedeschi è attaccato al ponte di Rialto, non può diventare un nuovo buco nero nella città, serve una soluzione per quel luogo e quel luogo deve anche dare la possibilità di costruire una nuova occupazione di qualità, per cui è del tutto evidente che questa vicenda dimostra come a Venezia venga utilizzata come un brand quando è comoda e in questa città il valore del lavoro sia totalmente cancellato. Come CGIL ci continueremo a battere non solo per tutelare quei lavoratori che lì hanno operato dipendenti di DFS, ma tutti anche quelli degli appalti che ancora aspettano una risposta e che al tavolo con la regione la prossima settimana devono vedere una soluzione anche per loro. Cambiamo argomento. Sono soddisfatti della loro esperienza di studio a Venezia e Mestre, ma una volta laureati la maggioranza non si fermerebbe mai a vivere in città. Il risultato di un sondaggio tra universitari condotta da Comitato Progetto Comune. Tra le principali motivazioni di chi va via ci sarebbe l'assenza di lavoro, se non nel settore del turismo. Venezia è bella, ma non ci vivrei. Il luogo comune che accompagna spesso i giudizi sulla città è ora rafforzato, quantificato e motivato, in questo caso tra gli studenti universitari, dai risultati di un sondaggio promosso dal Comitato Progetto Comune attraverso un questionario di 30 domande distribuito con la collaborazione di Ca' Foscari e UAV, cui hanno risposto oltre 800 studenti, al 52% residenti a Mestre. Noi siamo partiti proprio dai dati dello spopolamento di Venezia, ma anche di Mestre. E se noi non vogliamo morire sotto il peso dell'overtourism, dobbiamo assolutamente creare delle condizioni per il futuro, cercando di creare una città attrattiva sotto molteplici punti di vista, in modo che queste persone, questi ragazzi possano crearsi una famiglia in futuro qui, trovarsi un lavoro qualificato. In attesa di un'offerta di lavoro qualificato, intanto, solo 1 su 4 degli studenti interpellati vorrebbe fermarsi a vivere tra Mestre e Venezia. Quasi la metà lo esclude categoricamente, perché appare una città focalizzata solo sul turismo, perché Mestre è poco sicura, perché tutto costa troppo, perché non si offrono prospettive lavorative se non per posti a bassa qualifica e basso reddito. E teniamo conto che quelli che hanno risposto che vorrebbero restare qui non vorrebbero lavorare nel turismo, ma vorrebbero lavorare in ambienti più qualificati, perché questi vengono qui per studiare delle cose anche tecniche, delle cose di alto livello. E cosa scrive questo esercito di ventenni italiani e stranieri nei commenti alle domande aperte? Frasi tipo: trovo che Venezia non abbia nulla da offrire se non lavori finalizzati allo sfruttamento del turismo. Oppure: città vuota e senz'anima, vive solo di turismo, la peggiore in cui sia stato per fare amicizie e networking. O ancora: Venezia è un non luogo dove la politica ha speculato sotto la falsa promessa di migliorarla. Io credo che dei candidati sindaco illuminati, come li chiediamo, come li vorremmo noi, debbano assolutamente partire anche da questi dati, che sono dei dati oggettivi, non sono dei dati riportati, perché quello che abbiamo fatto noi è una cosa che non era stata fatta in precedenza. Produttori ittici insieme e produttori ittici veneti insieme per dare al comparto un'identità riconoscibile anche fuori dalla regione, il lancio di un progetto alla Fiera dell'Alto Adriatico a Caorle.
È un periodo un po' duro per il pescatore, soprattutto per i giovani che non si avvicinano a questo mestiere. È un mestiere che ci vuole passione, ci vuole sacrificio, però dà i suoi risultati e ci deve essere tanto amore. E il sostegno delle istituzioni per un comparto, quello ittico, che vive un momento storico complesso. Alla Fiera Alto Adriatico di Caorle il lancio del progetto VNETS, promosso dalla Regione al fine di valorizzare le produzioni e i territori di 6 organizzazioni venete: Consorzio Pescatori del Polesine, Fasolari dell'Alto Adriatico, Bivalvia e le cooperative San Marco, Pilamare e di Pila. VNETS, il Veneto e le reti, quelle dei pescatori, ma soprattutto quelle che consentono a un settore di fare massa critica e promuovere le proprie eccellenze. Chiaro che è un comparto che in questi anni ha dovuto attraversare delle situazioni di criticità, ma proprio il fatto di avere una rete strutturata di questo tipo ci dà la forza di superare le difficoltà e guardare con fiducia al futuro. VNETS si propone di realizzare una campagna di comunicazione attraverso la quale assegnare alla filiera ittica veneta un'identità riconosciuta e riconoscibile anche fuori dal Veneto e mettere in contatto produttori da una parte e realtà dell'accoglienza alberghiera e della ristorazione dall'altra. Siamo tutti produttori della regione Veneto, chiaramente prodotti ittici, che non manchiamo di essere presenti, buona testimonianza con la regione Veneto durante questi eventi fieristici. Siamo qui oggi presenti a Caorle, lo saremo a Milano al Tutto Food, saremo a Barcellona e poi via via durante tutte le puntate dell'anno a parlare di prodotti ittici, a parlare di filiera corta, a parlare di qualità. La promozione ma anche lotta non facile al granchio blu. La regione ci avvicina e questo è una luce in fondo al tunnel, perché siamo stati martoriati sicuramente da questa specie aliena e stiamo cercando di combatterla. Al momento soluzioni vere e proprie non ce ne sono, però non ci arrendiamo. E si chiude con quest'ultimo servizio, il telegiornale di Venezia. Grazie per essere stati in nostra compagnia, come sempre dopo la sigla, le previsioni del tempo. A tutti auguro una buona serata, arrivederci.